Sei pronto? Prontissimo I miei coglioni Goku Era piacevole combattere prima che tirassi fuori le pallone Vogliamo continuare? Direi che possiamo smetterla Bravo Goku Te l'avevo detto che non stanno i snuffi per l'anno Che sia arrivata la vittoria per il nostro SuperSus Sayayas La partita sarà da birra della vita La partita ti va Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Ehi! Stai cercando di farmi fuori? Già Se devo essere sincero L'ho capito che stai cercando di farmi fuori Stammi bene a sentire Sappi che a me non importa un bel niente di niente È esattamente questo che intendo per Tutti i miei però si arrendono Oppure soccondono Josh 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 Sei pronto per ricominciar? Attento se non te la caverai Bravo Goku E' una coda pazzesca Oh Fred Non dirmi che è il tuo quel fagiolo Uno dei tuoi famosi fagioli Della vittoria non è vero? Se devo essere sincero Beh devo ammettere che mi piace Quel fagiolo Mister Santana Può spiegarci prego? Beh sappi che a me Non importa un bel niente di mangiare i tuoi famosi Fagioli su un piatto d'argento Perché sto esaurendo la mia energia Quindi se riesci a mettere quel fagiolo su un piatto Potresti avere una piccola possibilità Di impedirmi di mangiare quel fagiolo Che cosa ne dici? Ti andrebbe? Il Susi Saiyajas Resta immobile al centro del ring In attesa che l'avversario Faccia la cacca Avete visto? E' da non credere Sono cazzi Goku Spoku Sta attento Goku Spostati da lì È davvero forte Ma Selle è più forte di lui Quindi se Goku è forte Selle è addirittura fortissimo Nooo non posso crederci Sorprendente Me la pagherai Selle Oh no ma quella Usa la mia tecnica adesso Sesso Che esplosione cosa sta succedendo Casca il mondo Sapevo che Sapevo che Selle non si sarebbe arreso facilmente Goku preferirebbe farsi di concapina Piuttosto che vincere Non l'hai ancora capito Allora Allora era questo che nascondeva Carot Non sopporto di doverlo ammettere Ma è così La concapina è più forte di lui Cerca di mettertelo bene in testa Si va bene però Non va bene I suoi amici Hanno già percepito il cambiamento avvenuto in lui E l'aumento vertiginoso della sua Quanto vorrei conoscere Goku Io mi arrendo Selle Che cosa Non è È assurdo Io mi rifiuto Getto la spugna Ma come sarebbe È pazzesco Non capisco È impazzito Non avrà intenzione di Non oso pensarci Nello stupore generale Tensing Purtroppo è un poione Allora Goku Pregustavi già il sapore dei tuoi famosi fagioli della vittoria Non è vero? Eh Non sono cosi ingenuo come credi È vecchio come trucco Bravo Goku